Amici di Calcio Napoli 24, continua ancora il nostro viaggio fra strade, quartieri e vicoli di Napoli che si stanno già mostrando e vestendo a festa per lo scudetto. Eccoci qui nei pressi di zona Piazza Mercato, Piazza Garibaldi, Lavinaio, tutta questa zona qui. Adesso andiamo a vedere da vicino. Avete visto questo scudetto enorme dipinto per terra, triangolare, quest'altro scudetto che vola fra un palazzo e l'altro, e poi immancabili i drappi bianchi e azzurri da un palazzo all'altro che stanno vestendo tutti i quartieri della nostra città. Qui vedete ancora altri drappi bianchi e azzurri che vanno appunto da un palazzo all'altro. Si intravede anche il campanile, molto bello, fra poco lo vedremo ancora meglio, e continuiamo quindi ad addentrarci sempre eccolo qui, appunto, continuiamo ad addentrarci sempre di più. Qui siamo sempre verso zona Piazza Mercato, dove pullulano anche appunto venditori di bandiere e quant'altro. Qui questo bellissimo e lunghissimo, direi, striscione verticale con il tricolore e questo 3 sopra, e poi si diramano da tutti i balconi questa sorta di ragnatela bianca-azzurra che sta appunto colorando tutta la città. Ci siamo spostati qui invece in zona Porta Capuana, proprio sotto Porta Capuana anzi, dove non solo c'è la ragnatela bianca-azzurra, ma anche tutta la formazione del Napoli. La vedete, l'11 titolare con questi piccoli azzurri che svolazzano, anche se in maniera molto molto salda rispetto ad altri che abbiamo visto, e appunto fanno compagnia a chiunque passi in questa zona. E ripetiamo, siamo qui a Porta Capuana, nel cuore pulsante di Napoli, a 2 passi dalla stazione, e ecco qui anche lo striscione che lo dimostra.